ingerendis honoribus verecundissimus nell'esercitare il potere moderatissimo fui. Enrico VI, re cristiano, integrità etica e mitezza del governare che perisce di fronte all'iniquo. I regni non sono altro che preoccupazioni. Il potere un pigro fumo. Ed inversi ora, tradendo lo spasmo del pellicano che dilania il suo stesso petto. Cristianesimo di un re che mancò di fermezza. Chi provi a rimuovere il masso dal limaccioso fango sarà travolto egli stesso e da stento sfuggirà l'avanzare della marea. Saggezza inutile, meglio sarebbe stato speculare dal cuore delle cose eppure ancor violando le sue lacrime ed il calore perduto del mio sangue ancora antepongo il pudore, lo sconforto dell'uomo che governò per render grazie a Dio stempera la mia ira, ma solo il suono della sua voce esitante, incerta, lieve mi ripugna. Con piena coscienza degli intenti modulati, delle figurazioni forzate, delle teorie vane e pacifiche, nulla riconosco, neppure vagamente, ora, guardando, non convinto a quell'io che era. Fossi stato allora con te solo uno dei motti scanditi è ancora degno, un eccesso di sapienza senza pietà non è mai senza danno. Natura pervasiva, quanto fosti persuasiva, violenta, accecante, ora io degenerato in potente, leggero, sollevo l'ancora e comincerò a raccontarti, ma solo per sommi capi, senza la volontà guasta il guazzabuglio di timori che mi fanno preferire ad un passato misero di gran lunga la libertà nella morte. Fui aderente qual'ombra l'albero e guardia e custodia del ministero della pace, ma mi ritennero fallosamente parte accessoria. Io, ritenuto parte accessoria nel coro e nel dramma, poiché è il vivere incatenato nel presente, non può essere anche qui egualmente, però tremo per il timore di assaporare la gioia l'insperata salvezza. Accoloramento di concetti su teltonica scala cromatica. Cercai Dio, ma anche la giustizia prima della compassione. Per questo decisi di conoscere, violai la mente ed i suoi limiti. Allora necessitavo forse di una luce viva nella navigazione. Daduxos, si diceva il portatore di face, ma oggi meglio capiresti se ti indicassi quel farfallamento senza braccia vedo ruotare col nome di faro.
un segnale nell'avanzare della marea. Già, da prima come spuntano pallide le guance dell'aurora nel viaggio ardito, riemersero le terre inondate di luce, affioravano sospinti dalla conoscenza, precetti ed intenzioni e gente nuova per attorniare il trono del Signore Verità. Anche opposte potrebbero aiutare la causa e la ricerca di alleati. Era febbrile e spianava le punte del pudore. La memoria che tuona dall'alto, d'improvviso venne il mio amore, e fu la memoria che tuona dall'alto, vicino alle stelle vive, a cielo scoperto. La passione, adocchia già gli astri più luminosi da offrire alla causa della pace. Sentimenti intimi e cupi presagi e timori si disponevano in superficie, l'uno accanto all'altro come sabbia sul coscio del mare. Percorrevo con rapido legno i nuovi pensieri sulla superficie della mutata mente, dove verità pietose che giacevano in fondo al mare si mostravano a scaldare il sole, forse. Allora pensavo, potrò abbandonare la paura, prosciugarono i rivoli, le rughe, le ombre di divieti che disegnano i ricordi del futuro per descrivere la rotta ed indurre a perseverare senza scopo, senza immaginazione. Rimasi in piena luce. Vigesi Mario per aver voluto comprendere a tutti i costi. E da allora in poi tutto è zenit, mai più piove, trova il Dio ed Eleana, smarrì il resto, vidi e fui vivo e persi la rotta, futuro perduto nel faro. Thank you.